Sono 8 gli arresti della Polizia di Stato nell'ambito dell'operazione Notte Bianche che si è svolta nella nottata di oggi a Caltanissetta per spaccio di droga in pieno centro storico. I poliziotti della squadra mobile, infatti, hanno eseguito l'ordinanza di custodia cautelare emessa dal GIP del Tribunale di Caltanissetta a seguito della richiesta avanzata dalla locale Procura della Repubblica nei confronti di ben 8 persone, tutte di Caltanissetta, indagate a vario titolo per detenzione ai fini dello spaccio di sostanze stupefacenti. Il GIP ha disposto la custodia cautelare in carcere per Daniele Samuel Ugo Buontempo, di 32 anni, che si trovava già agli arresti domiciliari, e Pietro Camilleri, 26 anni, Salvatore Luca Curatolo, di anni 30, Salvatore Polizzi, di anni 30, già detenuto, Salvatore Mario Scarandino, di anni 27, ha invece disposto gli arresti domiciliari per Alessandro Di Dio, 28 anni, con il braccialetto elettronico, con Ileana Di Giulio, di 24 anni, Liborio Ponticello, di 34 anni, con braccialetto elettronico. Le misure cautelari sono state eseguite con l'ausilio degli equipaggi della Polizia di Stato, del reparto prevenzione crimini e delle unità cinofile della questura di Palermo. L'attività investigativa, nata al fine di contrastare il fenomeno dello spaccio di cocaina nel capoluogo nisseno a seguito di informazioni raccolte sul territorio dagli investigatori della sezione antidroga della squadra mobile, ha consentito pertanto di individuare più soggetti dediti allo spaccio di cocaina che, pur non associandosi tra loro, si favorivano reciprocamente per soddisfare le esigenze dei rispettivi clienti. Mentre l'attività di spaccio posta in essere dagli indagati non è stata occasionale ma protratta nel tempo, l'attività infatti rappresenta per lo più l'unica fonte di reddito di ciascuno degli indagati, capaci di poter contare su un nutrito e fidelizzato gruppo di clienti acquirenti, le richieste dei quali non a caso venivano soddisfatte a tutte le ore, anche in pienissima notte. Nel corso delle indagini colpiva anche la spiccata attitudine di alcuni degli odierni indagati ad avvalersi delle minacce nei confronti dei loro clienti che non pagavano per le partite di droga acquistate a gancio. Le indagini hanno fatto emergere quindi che Salvatore Luca Curatolo era dedito a un'intensa attività di traffico e spaccio di droga nel territorio di Caltanissetta e si approvvigionava di sostanze stupefacenti da tutti gli altri indagati, cioè da Salvatore Mario Scarantino, da Alessandro Di Dio, da Daniele Buontempo, Samuel Ugo e Camilleri Pietro, i quali via via sono stati approfonditamente monitorati dagli investigatori. Salvatore Mario Scarandino, mentre avvalendosi della collaborazione della sua compagna Ileana Di Giulio, aveva posto in essere un'incessante attività di spaccio soprattutto presso l'abitazione situata in pieno centro storico, che ben si prestava, in ragione del dedalo di vicoli e viuzze, all'attività di spaccio e di occultamento degli stupefacenti. Scarandino inoltre si avvaleva di Salvatore Luca Curatolo per recuperare i crediti presso i clienti e effettuare i viaggi a Catania finalizzati all'approvvigionamento di droga. Il rifornimento della stessa avveniva presso Liborio Zio Ponticello, della compagna di Giulio Ileana, e per i viaggi a Catania lo Scarandino si avvaleva anche di Alessandro Di Dio. Dal canto suo lo stesso Alessandro Di Dio era solito spacciare, vista anche l'indisponibilità di qualsiasi mezzo a motore nella zona ricadente in quartiere Santa Flavia in pieno centro storico a Caltanissetta. Quando rimaneva a corto di sostanze stupefacenti, Alessandro Di Dio si rivolgeva a Scarandino Salvatore o a Pietro Camilleri. Quest'ultimo aveva messo a punto un vertiginoso giro di spaccio di sostanze stupefacenti che svolgeva nei vari punti nei pressi della propria abitazione, nelle adiacenze dell'abitazione della madre, nella vicinanza della sua attività di vendita di prodotti casalinghi. Buontempo Samuel Ugo aveva invece creato intorno a sé un'estesa platea di soggetti tossicodipendenti che riforniva sistematicamente e quotidianamente, soprattutto in orari notturni. Il Buontempo era solito approvvigionarsi di sostanze stupefacenti a Catania, Barrafranca o nella zona grigentina di Canicattì. Spesso Buontempo si avvaleva anche della collaborazione di Salvatore Polizzi, suo amico fidato, il quale si prodigava ad effettuare consegne di droga e a recuperare i crediti presso gli assuntori. A parte gli innumerevoli episodi di spaccio, praticamente giornalieri, documentati grazie all'attività di intercettazione, i riscontri effettuati dalla questura dai poliziotti nel corso dell'attività di indagine hanno cristallizzato le responsabilità degli odierni indagati, seguiti con accurati servizi di pedinamento e di appostamento.